Berardi, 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 Berardi va sul fondo. Berardi, Berardi! E lo ne! Che bravo Berardi! E te golle, e te golle, e te golle! Che bravo Berardi! Loca, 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 Telly, Telly, Telly! Loca, Loca, Telly, Telly, Telly! Ragazzi, questo Berardi fa qualcosa, è una grande azione di Berardi. Grandissimo, monumentale, Berardi! Loca, Telly, Berardi, in cross, Loca, Telly. 51 minuti di gioco sempre 1-0 per l'Italia attenzione contro il piede ha perduto sulla destra Berardi, Berardi, Berardi in aria, tocco centrale sbaglia il cross viene intercettato il cross allora recupera Berardi indirizza l'indietro Di Lorenzo Barella tira Locatelico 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 un grande raso terra di sinistro e in sacca il pallone doppietta di Locatelico i rimpianti per i suoi trascorsi al Milan si acquistano tizi racconta anche la parata di Donnarumma doppia parata prima di piede e poi ha respinto col braccio Donnarumma lui sa benissimo chi è ascolta ascolta Opini mi eri simpatico tu una volta ma io non voglio starti simpatico non mi interessa voglio starti più che simpatico non mi interessa io sto dicendo qual era il sentimento mio nei tuoi confronti e adesso qual è? cambiato? adesso mi fai girare un po' le palle sì vai facciamo il terzo quindi ti passa dai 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 andiamo pingila dai loca loca hai ragione fino al 30 giugno è partita del Milan hai ancora se ti vince l'europeo ti vince l'europeo da partita del Milan certo no no l'11 luglio hai ragione esatto vabbè però non verrà mai ufficializzato prima della fine dai no eh dovrebbe trovare due giorni per fare visite mediche cioè tipo domani non fare visite magari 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 le rimanda magari le rimanda ok va bene cerco di dare un po' di sorriso a Tiziano su questa cosa eh lo so lo capisco lo capisco in pieno eh vabbè può può succedere e sono anche contento che non venga da noi sono sincero questo questo si capisco GOOOOOOOL GOOOOOOOL Ciro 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 non hai uno sternuto ho segnato Ciro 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 è Ciro è Ciro è Ciro immobile è Ciro immobile ed è gol 3 a 0 oh gioisci pioggia Ciro